Vediamo che oggi l'unica cosa che ha mangiato oggi è il roccia, pesce ha mangiato poco, orcosia. Tiriamo via la matumba dall'inverso. Oggi si parte con la primaverina. Complimenti al grande Roby, che è stato un grande pescatore. Stamattina proprio ho pescato da Dio. Mi ha spiaciuto per il roccia. No, sette ne ha persi, figlio. No, davvero, ero spiaciuto. Questa mattina non l'ho neanche inflitto su di casa. Ti ho detto anche ieri che mi spiaceva veramente. Prego, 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 se no di a caso. No, no, quest'oggi abbiamo pescato proprio... Grande, l'abbionetto, basta. Invernale, a parte. Vabbè, invernale, perché complimenti al grande Roby. Si parte col primo perire. Roby, bravo, grazie, amore. A capo, anche Sport Media, se non è andata. No, stai andata, no. Grande Roby alla Pips. Grazie, bravo. La zona si roccia. Mundo. Come sempre. Come del resto, sempre. Buon appetito, ragazzi. Grazie, grazie. Buon appetito. Buon appetito.